Allora, torniamo al frigo. Ci sono le sue belle istruzioni in italiano. Io ho già fatto il collegamento, dopo vi mando lo screenshot dell'app, molto intuitiva. Tu praticamente scarichi, se hai Android o se hai iOS, ti scarichi l'applicazione, accendi il Bluetooth, accendi il frigo, praticamente l'applicazione ti cerca il frigo, tu lo cerchi e lo accoppi premendo impostazioni, come è scritto qua. Italiano, qua c'è un po' di istruzioni che però io già so, perché vi ricordo che questo è il secondo che prendo. Questo qua lo tengo per congelare, lo manderò tutto a -20. So, das ist das gute Stück. Funktioniert alles einwandfrei. Hier ist der Stecker für Zigarettenanzünder, fürs Auto halt. Ist ziemlich lang das Kabel. Bedienungsanleitung und so weiter. So richtig geil mit Beleuchtung. Das kann man rausnehmen. Den Korb finde ich richtig nice. Gefällt mir richtig. So.